Allora c'è un innamorato, telefona la sua fidanzata e gli dice Oggi sono particolarmente poetico, ho scritto questa poesia Dici fammela sentire Amore mio, per te scalerei i ghiacciai più alti Amore mio, per te attraverserei il deserto più arido Amore mio, per te andrei per i mari più in tempesta che possano esistere Madonna come tu sei poeta, vada veramente Mi hai fatto venire una voglia di vederti Dai vieni subito a casa mia No, se smette di piovere vengo, se no così io ce la po'